Direi che siamo preoccupati come al solito per l'autonomia, tanto per cominciare a parlare di un argomento, un'autonomia che comunque noi continueremo a chiedere a tutti nelle stesse modalità e senza far sconto a nessuno. Non li ho fatti al governo del PD, non li ho fatti al governo giallo-verde, non li farò neanche ai futuri governi. Voto o non voto, l'onda dell'autonomia dal Veneto non si fermerà. È la promessa di Zaia che però 24 ore dopo la battaglia di parole del Senato e la fine del governo giallo-verde si dice preoccupato in una certa misura. A Roma è il giorno del via alle consultazioni al Quirinale e per il numero 1 di Palazzo Balbi, come ripete da quando la crisi è aperta, c'è una sola via per arrivare prima all'autonomia e alle altre partite venete. Ci sono veramente i presupposti per andare a votare subito, mi permetto di dire, e di avere un governo forte, forse per la prima volta nella storia veramente un governo forte, con un premier che potremo avere già alla volta di novembre. Se non si scelgono le urne vorrà dire che ci sarà l'inciuccio, perché altro non può esserci, perché visto e considerato che se non si va a votare l'unica maggioranza che si può formare è quella tra PD e 5 Stelle. E la reazione a quello che Zaia definisce inciuccio sarebbe per il governatore una sola. Il Veneto e di conseguenza la parte produttiva del paese, cioè il nord, dice finirà all'opposizione. Eppure il governo di legislatura è una delle possibilità. La direzione nazionale del PD ha dato mandato al segretario Zingaretti di trattare con i pentastellati, dettando però 5 punti fermi, tra i quali lealtà all'Europa, cambio della gestione dei flussi migratori e investimenti di ripresa economica. La parola autonomia non c'è in questi punti ed è difficile credere che il freno pentastellato di questi mesi possa sbloccarsi proprio ora. Autonomia assente comunque anche dal discorso di replica di Matteo Salvini e questo forse ha fatto storcere il naso a non pochi leghisti veneti. Non a Zaia comunque, che invece sottolinea l'assenza del tema autonomia nel discorso di Conte. Ieri con un passaggio veramente che è stato quasi insignificante sull'autonomia, che poteva parlare di più di autonomia, magari fare anche un mea culpa, perché dopo 14 mesi non puoi dire faremo l'autonomia e garantiremo la solidarietà e l'unità nazionale, perché è come dire compreremo un'auto e garantiremo che abbia 4 ruote. Un Veneto in attesa dunque, mentre Zaia striglia ancora l'ex premier su un altro passaggio. Anche ieri il presidente Conte ha sciolinato e portato come grande risultato le Olimpiadi. Le Olimpiadi, cari signori, le paga la regione del Veneto e la regione Lombardia, e se non ci fossero state le 2 regioni le Olimpiadi non ci sarebbero, perché ci hanno detto se le fate vi arrangiate.